Oh, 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 oh... Possiamo farcela! Su, su e via! Te ne vado. In arrivo! Oh, oh! Oh, oh, bel colpo! Occupiamoci di questi scappati di casa. Spero che tu non abbia le pulce! Due per uno! Un bel fuoricampo! Fletto i muscoli! Hai mai pensato di candidarti per la Justice League?